Musica Hola amicos e benvenuti in questo nuovo episodio di Skyrim Dovrebbe essere il sesto episodio questo E non so se si sente bene l'audio Perché sono messo in un modo un po' strano a registrare Comunque siamo qui con la nostra amichetta Che si chiama Lidia E dobbiamo andare a vedere un po' le emissioni Allora, vediamo un po' Dobbiamo fare la via della voce Parla di... hai barba grigia Ah, ci eravamo lasciati giustamente con l'andare a parlare a quei tizi Che vengono chiamati barba grigia Per imparare ad usare gli urli Innanzitutto dobbiamo uscire dalla città Allora, guardiamo un po' la mappa Io sono uscito da Witherum Mentre i barba grigia si trovano a Iversed E quindi dobbiamo fare una bella pirata verso queste parti Proviamo a mettere il segnalino Perché così dobbiamo aggirare la montagna in questo modo Quindi vediamo un po' Ragazzi, allora io per raggiungere velocemente quella zona Oltre il fatto che ci sia la mia amichetta E mi rubo un cavallo Cazzo mene Addio zio E andiamo a correre Liberi Attenzione, ci sono i rupetti Perfetto, la mia amichetta ancora sta qui Tu vai via Che se no mi uccidi il cavallo E continuiamo ad andare Ok ragazzi Allora, sto seguendo il sentiero E però qui ho trovato una stradina secondaria Andiamo a vedere cosa ci sta Oh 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 Questo è un accampamento di giganti Lì sono i giganti Cavolo Allora, facciamo una cosa Il cavallo Se scendiamo lo perdiamo Ok, dopo aver lasciato il cavallino Che piano piano se ne sta andando Speriamo che non se ne va troppo lontano Comunque Io mi avvicino un pochetto E quello è un gigante Voglio prendere l'arco Quindi andiamo in preferiti E prendiamo l'arco Ok Allora, prendiamo la mira Abbassiamoci Lui non ci vede giustamente E colpiamo Credo che ci abbia visti Eccolo Speriamo non venga Oh cacchio Sono due Sono due Oh cacchio Oh cacchio Oh cacchio Corre Corre Scappa Cavolo Il cavallo è scomparso Ok Intanto Andiamo Spero che non mi abbia ucciso L'amichetta Perché Oh cacchio Oh cacchio Oh cacchio Scappa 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 Da quello che so del gioco I giganti hanno paura dell'acqua Quindi se mi metto dentro l'acqua Loro non dovrebbero colpirmi Guardate qua come lo schiattiamo Questo gigante Oh cacchio Oh cacchio L'altro gigante Allora Vediamo un po' di avvicinarci Oh cacchio Tu che vuoi Vai via Vai via Non colpirmi Non osare colpirmi Scontro fra giganti Vieni qua Scappi Eh Non puoi colpirmi Non puoi Tu hai paura dell'acqua Lezzo Guardateli Guardate Come muoiono Ok ok Stiamo uccidendo Almeno un gigante Ok ragazzi Ragazzi ci siamo quasi Oddio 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 Dai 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 Stiamo uccidendo I giganti Ok Il primo gigante è andato Il secondo Ok ragazzi Ok ragazzi Ok ci siamo quasi Vieni qua amichetta mia Dai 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 Tac Ok abbiamo ucciso il gigante Complimenti ragazzi Allora rimettiamoci la spada E vediamo cosa E vediamo cosa ha qui dentro Uno scudo di cuoio Lascia Le frecce ce le prendiamo Il dito di gigante Non ci serve a niente Oro Delle frecce Ci prendiamo anche la pelliccia di mucca E di orso Giusto per E non ha più niente Vediamo questo che ha Le frecce ce le prendiamo Oro Pelle di mucca E frecce Perfetto Io direi che possiamo Continuare la spedizione Oh ragazzi Abbiamo fatto una nuova scoperta Che vuoi tu Quanti scusa Che ne dici 50 E tu mi fai entrare Così Antecito Diciamo che non abbiamo Abbastanza oro E' un vero peccato Sarà difficile Per te pagare un curatore Quando ti avremo spaccato Il crani Che cosa Scusa Ma guarda un po' Che sorprese Stai zitta La prossima volta E dammi Grimaldelli Ok Allora Io direi Entrare qui dentro Per saccheggiare Questa Mini Fortezza Vediamo qui dentro Cosa c'è Oh cacchio Era una trappola Non l'avevo visto Comunque oro Ah beh Non era tanto grave Questa terrappola Non mi ha nemmeno colpito Questo tizio Ok Grimaldelli Ringotto d'acciaio Perfetto Tipo questa qui Non so che ci sta a fare Nel cassettore Non c'è niente Allora Vediamo un po' Chi mi sta colpendo Ok Questo è morto Praticamente Ah abbiamo trovato Il capo Vieni qua Così non cadi Di sotto Quando muori Non cadere Non cadere Per fortuna Allora Questa ce la prendiamo Così ce la vendiamo Mentre tutto il resto Possiamo buttarlo Allora Vediamo qui Ma chi è Ma che volete Ma Ma gli altri dove sono Tipo non so dove è la mia amica Vabbè Noi proviamo a salire Intanto Vediamo qui Che cosa c'è da razziare Questo Prendiamoci il cavolo Giusto un po' Di cibo Perché il cibo Ci da Energie Abbiamo un'accetta Da taglialegna Questa ce la prendiamo Non si sa mai Continuiamo a salire Oh Bene Una pezione di cura Dentro l'armadio Non c'è niente Siamo arrivati in cima Dove c'è questo bandito No Non cadere Pelo Pelo Allora Grimaldello Oro Ferro E Siamo a posto Perfetto Possiamo scendere Qui Abbiamo preso tutto Allora Vediamo Senza farci male Scendiamo qui Perfetto Andiamo a vedere Qui dentro Chi c'è adesso Saliamo Qui c'è una porta Che porta fuori Allora Qui abbiamo Una tizia Che probabilmente È stata uccisa A frecciate Da La mia amichetta Lidia Allora Grimaldello Oro E frecce Proviamo a vedere Che c'è qui Questo Un piccone Credo che già ce l'abbiamo Un piccone Però Io lo prendo Poi quando siamo carichi Togliti dalle palle Ok Quando siamo carichi La andiamo A A buttare La roba in eccesso Allora Cassettoni Non c'è niente Questo qui Lo apriamo facilmente Tac Allora Ringotto argento Pozione Perfetto Qui ci sono Un po' di libri Danza del fuoco Vediamo un po' No Non ci danno niente Questi libri Un cassettone Con cappello E vestiti eleganti Un laboratorio Alchemico E ci prendiamo Un po' di Erbe Che sono qui in giro E continuiamo a salire Allora Qui cosa abbiamo Un guardaroba Con niente Una freccia nera Che ci da Uh Bello Arceria C'era aumentata Un comodino Con 5 di oro Pozione Qui dentro Abbiamo oro E qui Non abbiamo più niente Qui c'è un baule Che ha Grimaldello Oro Anelli Guanti di ferro alchimia Perfetto Stivali di cuoio Della furtività Addirittura Mille Me li prendo Elmo E cose di rame Adesso mi svuoto un po' L'inventario Ok Ho letto due libri E mi hanno dato qualche potere Ok Mi sono liberato l'inventario Adesso siamo più leggeri Andiamo ad alzare Il nostro livello Ci prendiamo Questa volta Il vigore E andiamo A Prenderci Ah Ci andiamo a potenziare Scassinare Se ce lo fa fare Si Perfetto Ok Adesso continuiamo a salire Vediamo di qua cosa c'è Assolutamente niente Mentre Delle altre parti Non c'è niente Quindi Io adesso Continuo il mio cammino Ok Pala miseria Due tigri morte Tigri da lente A sciabola Così morte Però L'occhio di questa Me la voglio prendere Perché è figa E tu chi sei? Sto attendendo Una morte decorosa Perché vuoi morire? La mia ora è giunta Sono vecchio Troppo vecchio Per diventare un capo Non potrei prendere Non potrei prendere moglie A questa età Perciò Morirò Malacat mi ha mostrato La visione di una morte gloriosa Io sono qui Io sono qui ad attenderla Io sono qui ad attenderla Ma come puoi vedere Non è ancora giunta Così alla cazzo Non mi sembri così vecchio Questo è vero Un uomo deve abbracciare La propria morte Fintanto che può Ancora definirsi tale Noi orchi Non siamo come Nord imperiali Che vivono Fino a quando Sono vecchi e stanchi Senza più Io sono una lucertola Non serve a nulla Aggrapparsi A un passato Irripetibile Così come lo sarebbe Affidarsi A un qualcosa Di ormai Inutilizzabile Sembra che non posso Farti cambiare idea Voglio che tu te ne vada Non voglio che scongiuri La mia morte onorevole Se non sei qui Per donarmi una morte dignitosa Puoi anche andartene Va bene Una buona morte Sì Se io mi limitassi A stendermi E a morire Non darei soddisfazione A Malacat Allora ti darò La morte che ci è Lo pensi davvero? Sì Lo vedremo Non dovevi venire qui Eia Vatta a morire schiattato Vecchio orco Tu morirai facilmente Lo sai? Mi arrendo Hai vinto Non puoi arrenderti Hai detto che vuoi una morte E una morte ti ho dato Ma Vabbè Oh di qui c'è una salita Vediamo dove porta questa salita A un Non so dove Ah no A questo Castello Forse porterà Ma io adesso devo andare di qui Quindi adesso Continuiamo ad andare avanti Oh ragazzi Lungo il sentiero Ho trovato Ho trovato questa fortezza Che però non voglio esplorare al momento Forte a moll Tu chi sei scusa? A dov'hai? Ci siamo Ma datene a cagare Eh Questo magro è un pochetto Rompipalle No? Vediamo che aveva Una gemma Lingua 153 Bello Oh mio dio Oh mio dio Oh mio dio Oh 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 Troppo bello ragazzi Troppo bello Oh mio dio Peccato noi si possano togliere le mutande E il reggiseno Vabbè Comunque Senza che entriamo nel forte Continuiamo Oh ragazzi C'è una tizia Un mercenario Giungono voci di problemi Nelle vicinanze Sto andando a indagare Non dovrei dirlo A tutti quelli che me lo chiedono È una questione importante Capisci? Potrei risparmiarti Un sacco di guai No me ne occupo io Grazie lo stesso Ehi tu Giungono voci di problemi Nelle vicinanze Sto andando Nel scenario del caso? Ma che cosa credi di tu? Ti voglio uccidere il cane Brandelidia Vediamo cosa aveva questo mercenario Dell'oro Delle cose Delle altre cose Questo che mi serve È una ascia di ferro Allora Ci mettiamo la corazza d'acciaio Di questa qui E la corazza laminata Ragazzi La dobbiamo togliere Almeno una Poi Questa qui Ce la mettiamo E Possiamo continuare Puttana Grande Lidia Mettiamo a posto le armi E incamminiamoci Oddio una tigre Ragazzi Una tigre Da denti A sciabola Abbiamo ucciso Una tigre Da denti A sciabola Veramente Non ci posso Ancora credere Comunque Ciao Ho trovato Ho trovato anche Una vina di ferro Adesso la prosciuco Un po' Ragazzi Panorama Fantastico Guardate qui C'è anche un castello In lontananza E però Questo paesaggio È fantastico Abbiamo trovato anche Una caverna Che però No Non ci voglio entrare Così Carretti a caso Lungo la strada Buttati Che spreco Ah no Attenzione ragazzi C'è un tizio Qui Stai bene? I banditi hanno attaccato E saccheggiato il mio carro Puoi aiutarmi? Va bene Il mio accampamento È nelle vicinanze Delle rovine di Nilai Portami lì Sam è salvo E ti ricompenserò E cosa dovrei fare? Scusa Dove ti devo portare? Ti trova su quella collina Dall'altra parte del ponte Ah perfetto Allora ti porto qui E poi ciao Ok Chi me l'ha fatto fare? Siamo vicini Riesco a vedere l'accampamento Questo è l'accampamento Giusto? Aspetta qui Torno subito Con la tua ricompensa Grazie Ma che cosa? Ma che è sta gente? Ma Così a caso Ok abbiamo ucciso Cioè la mia amica Lidia Ha ucciso Telvar Che fessente Però quello Che ci tragisce Aspetta ti do la ricompensa Ma va a quel paese Io mi piglio l'oro Dai tuoi compagni E chi si è visto Si è visto Ricchione del cavolo Intanto abbiamo fatto anche Una nuova scoperta Allora vediamo cosa c'è in questo villaggetto Delle striscette Ha dell'oro Eccola qui La mia ricompensa Pozione E niente più Perfetto Possiamo salire ancora Intanto qui c'è una torretta Che Visto che è piccola La vorrei esplorare So che In questo modo Il video Si prolunga Un sacco Però Ragazzi è anche divertente Esplorare le cose così Allora Gemma dell'anima Borsa d'oro Che vuoi tu Scusa Alla cazzo di cane Cioè Ma chi sei Il bandito del cavolo Adesso ti saccheggio Tu vuoi saccheggiare Me E io saccheggio te Intanto ci prendiamo anche Striscetti di pelle Che non ci servono a niente Anzi si servono per fare le armature Però Intanto facciamo così Allora qui sopra c'è un baule Con 64 oro Pergamena E Amuleto Che andiamo in vestiario E ce lo indossiamo Perché ci da Più 10 di magica Perfetto Allora Adesso possiamo scendere Ok io intanto Ho perso il sentiero Ma ho trovato Un deposito Di argilla Ragazzi è inesauribile Questa Miniera Di argilla E sono 5 minuti Che sta scavando Ancora non si è finita Beh allora io direi di Finire qui perché Mi dice che sto Strasfortando troppo peso E infatti Dobbiamo liberarci di qualcosa Quindi spada di ferro Addio Corazza laminata Addio E Dobbiamo toglierci anche L'argilla Perché ne abbiamo Veramente troppa Eh si Minimo 40 Perché Se no Non riusciamo a trasportare Nient'altro Ho fatto una nuova scoperta Di una sala Che dovrebbe essere Quella grotta Intanto Cerco ancora Di arrivare al villaggio Che dovrebbe essere Quello Oddio Ragno Come ti permetti Stupido ragno Di venire Incontro a me Schifoso Ragno Pezzente Intanto Stavo notando Che la mia amica Corre In modo strano Nell'acqua Ma Vabbè Oh Abbiamo trovato Un tumulo Perfetto Adesso Abbiamo Siamo arrivati Finalmente Alla Cittadella E Visto che Siamo a 50 minuti Di registrazione Io direi Di fermarci Qui Con la scoperta Di questa Casina Allora L'unica cosa È che vorrei Posare un po' Di roba Da qualche parte Questi due Ho notato Che hanno una discussione Piuttosto accesa Cosa puoi dirmi Riguardo di Hortogar I barba grigia Sono davvero strani Ho sentito Che trascorrono L'intera vita Senza pronunciare Nemmeno una parola Riesce a immaginarlo No I barba grigia Sono davvero strani Ho sentito Che trascorrono L'intera vita Senza pronunciare Nemmeno una parola Riesce a immaginarlo Intanto quella S'è Impallata Io entro qui dentro Nella fattoria E Prendo Una cassa Vabbè A parte Devo vedere Se mi vede qualcuno Oltre te Chi ci sa Ah Sta Stronzetta Bastardalezza Allora Io direi Di mettere Dentro il barriere La mia roba E Le cose Della De levare Le metto tutte Qui dentro Allora Per toglierci Dalle palle Questa qui Vendiamo Patate Del grano Un lavoro onesto Frutta denaro E Vediamo cosa ci dice A riguardo di Hortgar Alto Vivere sotto Vivere sotto il loro monastero È terribile A volte Sento strani rumori Dalla sopra Come se tuonasse Ma senza la pioggia Come mai Me lo chiedi No così Ciao Ciao Dio Ma certo Vai via Come fanno tutti Cosa dovrei fare Se no Va bene ragazzi Adesso ci salutiamo Veramente Allora Da qui E Ligia È tutto A voi Striscia No scherzo Da Andridex È tutto Spero che il video Vi sia piaciuto Anche se è durato Un po' Troppo Vi invito A passare In descrizione Lasciare un like Condividere Ed iscrivervi Se non l'avete ancora fatto Noi ci vediamo Nel prossimo episodio E Ciao Tutti Ciao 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 Ciao